Poi ti tiri il piede e non si muovono, bro Sì, sì, sì Ma non mi entro un cazzo di colpo! Soldato nemico in arrivo Zio! Sì, bravo regali, guardi Ottima uccisione, marco il resto della squadra sulla mappa Siamo quelli che vi romperanno il cazzo su YouTube Dove trovi le botte l'Hobby 100% zio Questa partita Non basta essere un minimo svegli Questo per capire Questo è manco il microfono Sotto la pannella Zio, che lobby, te lo giuro Ottima uccisione, marco il resto della squadra sulla mappa Buona calza Ho marcato gli altri operatori di quella squadra Staniamoli Amico in arrivo nell'area Accassarmi pure Bro Bro La ranne, la ranne Bro Sono morto No No Questa partita non mi devi morire così tanto Bastardo Potrà rientrare Sì, ma stiamo a parolarli, fa cacare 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 Zio, ma stiamo a parolarli, fa cacare Zio, che lobby Tagliamoli No, no, ci muoio Pro ho già 20 bombe No bro Non morirmi Rafa ti prego Squadra eliminata Sopravvivi per rischierarla Ho marcato gli altri operatori di quella squadra Staniamoli Sono pieno di gente sopra di me Soldato resti solo tu Sopravvivi fino al rischieramento della tua squadra Un compagno è tornato in squadra Bene Devo fare uav Può rischiare Vengo lì vengo lì Fa cassa armi se ti serve Non devo fullarli però Devo tipo giocarmi E continuirei Quello fu lì quello c'ho Grazie Ce n'era pure uno Eh l'ho paura C'era gente anche C'era uno sopra di te ma non volevo fullar E' uno Resti tu soldato Non ti aperti Ho marcato gli altri operatori di quella squadra Proccio il Salker Attenzione c'è all'attazione di acquisto nemica Allora Se riesci a farmi un po' di wav Eh non hai soldi Attenzione wav in uscita dall'area operativa Lobby d'oro Oddio stavo morendo da questo smart Decisione confermata Sappiamo dove sono gli altri Decisione confermata Sappiamo dove sono gli altri Non mi piastra Tra Asione di acquisto nemica in arrivo Nemico a terra Cerca gli altri sulla mappa tattica Bro Saldi attivi I prezzi delle stazioni di acquisto sono ridotti Saglio a terra Marco i suoi compagni Miss DJ Guarda quanta gente c'è Occhio alle spalle Finestra di ritorno in chiusura Non ho parole in questo Mi sta facendo perdere tempo adesso Attenzione Wav in uscita dall'area operativa Arrivano dei dicci Attenzione in alto L'altra l'altra Tutti i compagni sono nella zona sicura Wav in autonomia Io rientro Ottima incisione Marco il retto della squadra sulla mappa tattica Non pensanti è Non pensanti è Cerca gli altri sulla mappa tattica Ora facciamo alto Dietro Porca troia Ezi Ne ho sentiti due Vai faccio Di quella squadra Staniamoli Uccisione confermata Sappiamo dove sono gli altri Ritorno disattivato Adesso non si scherza più Ma le scuole Attenzione Ritorno non più attivo Si fa sul serio No sei rimorto ancora Guarda che si muove dal cecchino Impazzisco Tiro un urlo Guarda che si muove dal cecchino Che impazzisco davvero Si resta Cazzo avevo il cut di quelli Più che altro Ma me lo perdo Ci sono armi Fa fianco a me Morto Andate alla zona sicura Ritorno non disponibile La barlla spacca Mia madre è rimasta fuori di casa Deve restare Non anche poche Ste bombe Alla birra madonna Ci sono 18 persone Ancora Cattati Ci sono quelli che arrivano dai palazzi E' one questo Questo è one Me lo folli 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 Voli Arrivo ritorno su Dammi alla shop Mi devo fare set Neto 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 Non fularlo Non fularlo Bastardo Fai guav se riesci Morto Il gas è sempre più vicino Questa è in gava Tranquillo Alla zona sicura Eh Nico Stiamo a sparare Falli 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 Alla way E' one E' one E' one Buonissimo Mi rettano 10 Avanti così Anche un piede di merda Ah Non sei qua Con SMG con 30 volte Ne abbiamo accanto Ne abbiamo pure Feroi stabile Strati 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 c'è il bombarder, c'è il bombarder sono sotto di me, qua te l'hai tutti in fronte arrivo ma non hai dato in fronte, ma poi ah, c'è lui che non cassa l'equipe all'ora, la fe... è la maschera, la maschera ritorno disattivato, adesso non si scherza più non si apre la po... si vuole il cazzo, vero calai sopra di te un cecchino ci viene sotto di me attenzione, ritorno non più a...